E' tutto vero quello che si dice in giro del fondo Bernaschi, eh? Partiamo da un minimo di 500, eh? 500.000? Eh, sì. Ma non si può fare un'altra cosa? Ma non si può ristrutturare. Senti, amore, io il regalo lo faccio volentieri a te. Sei la cosa più bella che mi è capitata. Sono incinta. I soldi, ben o male ci sono. Ma io non so se ce la faccio o non vederti più. Ma chi ha detto che non dobbiamo più vederci? Uno pensa se si venisse a sapere, guidando il tuo fuoristrada, hai messo sotto un povero Cristo. Ma io non sono stato io, come glielo devo dire? Ma cosa ti ricordi? Hai capito una cosa combinato questo imbecino? Ci dica qualcosa? Quando le cose diventano pericolose, sparisci nel tuo saltero di lusso sulla copilì. Hai messi 700.000 sul fondo di Bernaschi. Allora, chi l'ha portata sta benedetta macchina? Avete scommesso sulla rovina di questo paese e avete vinto. Abbiamo vinto. Ci sei anche tu, amore.